La felicità incombe. Vorrei creare un'opera d'arte che riproduca il verde brillante di una foglia ghiacciata agitata dal vento. Vorrei con creta e colori ricopiare il movimento delle onde fragorose e spumeggianti nella tempesta. Vorrei con sabbia e smalto rendere visibile la nostalgia di una rassicurante sensazione d'amore. Ma il Natale è alle porte e la felicità incombe. Le grida incoscienti dei bambini che giocano mi distolgono.